5, 4, 3, 2, 1, sinistra vai, 100 al cartello destra 4, 30 e destra 4, meno meno, occhio spigolo, 15 in sinistra 5 e subito tornate sinistro, 10 destra 2 più, sale, 50 poi sinistra 4, lunga lunga, occhio, 80 al rail destra 4 e destra 3, corda, 50 al muro sinistra 5, lunga lunga, vai, 100 a fine rail, tornate destro, sale, 50 al muro, tornate sinistro, sale, 50 sfiora destra 4, corda, 50 e attenzione, a rail tassone, tornate destro, stretto di leva, 50 al muro sinistra 4, corda, 50 e sinistra 5, poi alla casa, attenzione, destra 2 lunga, in subito occhio spigolo in sinistra 2, meno meno chiude, stretta ricorda, sale, 50 destra 6, 50 al rail sinistra 3, 10 e tornate sinistro, non leva, in destra vai, 50 sfiora destra 5, per sinistra 5, subito tornate destro, non leva, 100 alla casa sinistra 5, diventa subito tornate sinistro, non leva, in destra vai, 100 alle piante sfiora destra 5, 50 attenzione al pallo giallo, taglia sinistra 2, 50 poi destra 5, lunga lunga, 150 alle case, attenzione, tornate destro, 100 a rail, tornate sinistro, stretto, mezza leva, 200 al muro, attenzione destra 3, lunga lunga, corda stretta ripeto, destra 3, lunga lunga, corda stretta poi 100, con sinistra vai attenzione, tornate destro, mezza leva, 100 al vuoto, attenzione, sinistra 3, meno, secca, 200 a rail, attenzione, sinistra 4, corda, 50 e attenzione, al palo, tornate sinistro, chiude 50 per destra 5, vai, 150 a cartella, attenzione, tornate destro, chiude, 50 al muro, inversione sinistra di leva, 100 forza che inizia la tua parte adesso, a rail, destra 4, meno, meno, 300 con sinistra, destra vai dopo dosso, destra 5, lunga lunga in attenzione, ritardo a sinistra 2 lunga lunga, avvia, occhio tombino 100 destra 6, 300 alla zebra, attenzione, destra 2, più, ampia occhio staccata, 300 alle piante, destra 6, 200 dosso poi, a rail destra 4, 80 alla zebra, attenzione, sinistra 3, mezza, corda 80 poi al muro, destra 3, meno, meno, occhio lunga chiude poco, 50 destra 5, 50 attenzione, alla zebra, sinistra 2, più, 80 sinistra 6, 50 al cartello, attenzione, destra 3, 80 sinistra 5, meno, meno, 100 ai paletti, destra 3, meno, 30 e attenzione, destra 3, meno, meno in sinistra 4, meno, meno, tieni in destra 4, corda in sinistra 4, in destra 6 in sinistra 5, meno, meno in destra 6, 100 alla zebra, sinistra 3, più, lunga, no, taglia, 50 destra 2, lunga, lunga, ampia, occhio, 50 ripeto, lunga, lunga, ampia schiora sinistra 4, in destra 6, 200 alla zebra, attenzione destra 3, meno, meno, corda in sinistra 3, più, 50 alla zebra, attenzione destra 3, meno, meno chiude, ampia, 50 al cartello rovesciando schiora sinistra 4, 100 e attenzione al cartello sinistra 3, meno, lunga, 20 attenzione, inversione sinistra tieni largo in destra 2, lunga, lunga ripeto, destra 2, lunga, lunga chiude tanto alla fine 30 schiora sinistra 2, più, 50 array, attenzione destra 2, meno, meno, secca 30 poi attenzione sinistra 2, meno, chiude gira, 50 array, destra 5, lunga, lunga, 20 poi torrente sinistra, 50 destra 2, lunga, lunga, apre e destra 4, più, lunga, lunga, 100 stop stop torrente sinistra 3, meno, 10 attenzione